Arandrino e Nicola Arandrino e Nicola Mi raccomando, eh? Piano, piano, va No, tu resti in cadrozza, c'è Pietro con me Eh, va bene E tu, Celeste, non vieni? No, resto con papà Tu, sempre più accomoda Non ci badare, quella la sai con me Buono Senti, Pietro, doni di grano falciato Mi pare di rinascere E che agna Pietro, dammi il braccio Sì Una farfalla Un segno di buon augurio questo Io, quando ero bambina, moro non posso niente Tu con quest'aria per un mese rincorerai altro che farfalle Che? Niente, niente, andiamo avanti Vuoi che ti porti in braccio sino alla carrozza, eh? Sì Viva l'amor Viva l'amor Viva l'amor Viva l'amor Viva l'amor Cos'hai, Nerina? Niente Su, Nerina, vinciti, su, vinciti Non, sei terribile Oh, povera me Oh, Pietro E se io non guarisci, tu non te ne andrai lontano Ma, Nerina Tu non partirai più E anche dopo non mi abbandonerai Oh, ma cosa dici, Nerina? E quella maledetta polvere, figo che ti ha soffocato anche a me Oh, benedetti Dio, è tutta colpa mia adesso No, non ti accusare di nulla Vedi Non è passata Sto meglio Ecco Però mi raccomando, sai Non dire niente a papà No Altrimenti non ci permetterebbe più Queste nostre passeggiate E noi dobbiamo dirci tante cose ancora Tante cose, Pietro Voi non parlate mai Ed oggi parlate tanto Lo fate per tenermi allegra, vero? Hai chiesto la grazia con tutto il cuore Voglio vivere Sì, Giovanna, voglio vivere Abbi fede Il Signore non ci abbandona Pregherà tanto per te Sì Andate Andate tutti anche voi Peppino e Giovannino Qui c'è il patà Il dottore Che cos'è questo canto? Sono i pellegrini che abbiamo visto questa mattina Che cos'è questo canto? Fa' Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.